Siamo arrivati a Los Angeles, più precisamente a Hollywood e ancora più precisamente a North Hollywood. Io e Andrea Dipa siamo qui ovviamente per un nuovo episodio della serie Sampling. Abbiamo raccimolato veramente tantissime interviste da fare, da farvi sentire, da farvi godere, spero. Come sempre io andrò in giro a campionare suoni per la città, cercherò di creare una strumentale, forse più strumentali, non lo so, perché staremo qua 20 giorni. Insomma, seguite questa avventura e vediamo che cosa succede. Ciao a tutti. Io e Andrea Dipa stiamo andando a San Diego. Andiamo a vedere un po' com'è da quelle parti. Cercherò di provare a campionare. Devo prendere la roba per campionare, Andrea. Giusto? Meno male che abbiamo fatto questo video. Ho deciso di, come sempre, crearmi un piccolo studietto per le mie produzioni. Sapresonus c'ha più anni di me probabilmente, fedelissima, non mi abbandona mai. Perché ho portato questo? Stasera ho resistito all'aereo. Ok, ho creato il mio piccolo studietto. In questi giorni ho già iniziato a lavorare un pochettino alla strumentale, andando un po' in giro per i vari posti di questo fantastico paese. Non ho ancora campionato molto in giro, devo dire. Devo ancora prendermi qualche giorno per capire dove, cosa. Ho sentito tanti suoni interessanti, ma ancora non ho. Magari stasera inizierò già a campionare qualcosa di concreto. Però devo dire che mi sta piacendo il risultato, cioè quello che sta venendo fuori. Abbiamo iniziato a immaginare e a parlare di quello che volevamo ottenere da questo viaggio, cioè a livello proprio di resa sonora e delle immagini. Ho parlato molto in queste ore in macchina di che cosa questa settimana di Los Angeles ci avesse lasciato più che tutto il resto. Una delle cose su cui ci siamo trovati assolutamente d'accordo è questa dicotomia che c'è tra questi due mondi che si incontrano, no? Cioè la California, grattacieli e posti incredibili, e poi una povertà veramente estrema. Cioè veramente credo che la via di mezzo sia piuttosto appiattita a Los Angeles, al contrario di quello che invece vediamo noi tutti i giorni, che è molto più medio come livello generale. Quello che stiamo cercando di fare in modo che venga fuori dalla strumentale e dalle immagini è proprio cercare di evidenziare questa dicotomia. Mi piacerebbe creare una strumentale con tanti livelli, con tante variazioni armoniche, variazioni ritmiche. Adesso ancora non so bene, per ora sono alla prima parte. Vorrei veramente creare più momenti in questa strumentale. Insomma, vi aggiorniamo. Stiamo andando a campionare in giro qualcosa in questa fantastica città di Los Angeles. Grazie a Isotope per questo, mi sento meglio così. Grazie a Isotope per questo giocattolino che veramente era esattamente quello che mi serviva. Quindi andiamo a vedere che suoni sentiamo in giro. Strumentale tutti insieme e la cosa figa è che gli ho passato un mio sample di Parigi, della metro di Parigi, e quindi insomma è bella questa cosa di scambiarsi i suoni. Insomma è figo essere qua a Los Angeles e utilizzare suoni che io ho trovato e campionato a Parigi. Insomma sono super curioso anche di vedere come lavorano loro. Vediamo.
abbiamo fatto 2 interviste, io e Andrea abbiamo condotto 2 interviste, sono state veramente super interessanti. Adesso stiamo andando verso la terza. Adesso stiamo andando a intervistare Danny Parley, che in realtà credo sia originario proprio di Los Angeles, lo scopriremo, e lui ha lavorato ad album come l'album dei The Neighborhood, una band a cui Andrea siamo particolarmente legati, quindi siamo super curiosi e felici di vedere che cosa ci dirà, insomma. We're down here. Oh, are you serious? My name is Danny Para, and I am an engineer and producer. You live This here? is actually Just the studio. this is a house that's being rented, Okay. Airbnb by the neighborhood. Okay. We've been here since July, working on their next album. Okay. If you could say to a young person that trying to begin this work, what do you would suggest to him? Learn music. Learn music. Yeah. So, Learn whether it be guitar or keyboard. If you're young, I feel like just learn the music first. Siamo appena stati a casa, in realtà nello studio di Danny Parley, che è molto difficile da pronunciare per me, ma è stato incredibile, ragazzi, incredibile. E lui è il produttore dei The Neighborhood e sta facendo il nuovo album dei The Neighborhood. A un certo punto mi ha chiesto di iniziare a dire delle frasi per l'album dei The Neighborhood in italiano. Io non so se la mia voce sarà mai in quell'album, ma in quel caso veramente mi viene da piangere, perché tipo li seguo da quando sono bambino. Questa è un'altra canzone di The Neighborhood, lasciatemelo dire, è più dolce di una ciliegia. Loving that. Siamo stati invitati ad un evento in cui suonerà Luke Wild da Danny, produttore di The Neighborhood, e andremo lì, facciamo delle foto, parliamo un pochettino con lui e poi stasera si esibirà, quindi cerchiamo di documentare l'esibizione. È stata una giornata piuttosto impegnativa e siamo praticamente a metà. Smoking on gas. Buddy just gave me some electric ride. Give it up for Luke Wild. Everything's so Il livello è talmente alto che vogliamo solo tornare in Italia per poter smettere di fare sta roba che facciamo, perché questi hanno 10 anni in meno e spaccano il culo. Abbiamo letteralmente attraversato la strada con Danny, letteralmente attraversato la strada, e tipo c'era un altro show incredibile. Io voglio rimanere qua per il resto della mia vita. What up, y'all? My name is Mars Mahoney. I'm out here in LA, work at Spotify. I manage brand partnerships along the West Coast region, so
That's anything from Seattle all the way down to Los Angeles. Well, ladies and gentlemen, it's like a talk show now. Right. Well, our next guest, Please, this is beautiful. our next guest is Ethan Bear, formerly of EDM.com and Dubstop.net. A very, very important person in electronic music, Thank you. responsible for many careers being broken. Right? I mean, you're a humble guy, but My name is Xander Singh. I'm a composer, sound designer, songwriter, whatever anybody needs me to be. My name's Emma Samuth and I am a singer-songwriter, artist, writer. Il mezzo è il messaggio, no? Cioè il media su cui tu stampi, una volta stampavi la tua musica, cambiava o il media su cui tu producevi la tua musica e produci tuttora, cambia il messaggio, cambia il contenuto stesso della tua musica. Certo. Cioè il fatto che tu distribuisci la tua musica attraverso Spotify, Apple Music, una delle 50 piattaforme, ti porta a competere in un mercato che è diverso rispetto a quello del negozio di dischi. Allora, volevo parlare un po' delle 2 strumentali che ho fatto per questo sampling Los Angeles. Sono molto contento del risultato. Non sono ancora arrivato ovviamente alla forma definitiva, anche perché siamo ancora qua a Los Angeles, quindi non è, diciamo, sono ancora bozze, però devo dire che c'è qualcosa di interessante. Ora, partirei come sempre dai sample. Beh, partiamo da quello più semplice, diciamo. Oggi a casa di Xander ho campionato questo pianoforte, il suo pianoforte, ve lo faccio sentire. Ho tenuto le note principali, Sol e Si, insieme a tutto il resto. Lo trovavo tutto molto più reale, no? Quindi diciamo che questo era quello che volevo fare. Volevo doppiare il Rods che ho scritto su Logic con qualcosa che avesse una pasta più reale, per dargli questo senso questo senso appunto di strumento suonato, perché mi piace molto poco tutto ciò che è digitale, preset, almeno mi piace layerarlo con qualcos'altro, quindi questo è il motivo per cui l'ho fatto. E il pezzo è in sol maggiore. Ho preso quest'altro sample. Una cosa che mi è piaciuta tantissimo, c'era questo giocattolo del cane di Xander oggi e l'ho trasformato in questa cosa qua. L'ho messo in nota. L'effetto che fa mi piace moltissimo, perché vi faccio sentire. Non so, lo trovo divertente. Qua ci sono queste campane, le bells. C'era questa signora. C'era questa signora nella downtown di Los Angeles che aveva un carretto con legato una campanella sulla punta del carretto. Le frequenze di questa bell sono molto alte, quindi come vedete dal taglio era pieno di cose. Allora la fortuna è che tagliandolo così tanto potevo isolare bene le campane. Ho messo un sidechain, un riverbero e poi una cosa che mi piaceva, da Macy's, in uno Starbucks dentro Macy's c'era questa ragazza in realtà che parlava con un tizio che poteva sembrare un senza tetto di fatto e un altro ragazzo. Avevano questa bella conversazione, era difficile capire perché erano molto avanti nel discorso, non avevano appena iniziato, quindi non riuscivo a comunque parlavano delle loro vite e mi piaceva, gli ho rubato la voce. How long they got you down there? 15? Clothes, man. Hey, we're down here. Shit, like 12. Oh, are you serious? Principalmente queste sono le cose che ho inserito, tutto il resto sono un'infinità di campioni. Ho lavorato tantissimo su questo pattern di batteria. Come vedete, a me piace utilizzare i sample, non li metto mai nella drum machine, sono tutti sempre inseriti uno per uno, perché mi dà la possibilità di lavorare sul pattern e di strecciare, tagliare, e quindi questo è un po' quello che è venuto fuori.
e su quel... Allora, ci tenevamo a fare questa sorta di introduzione alle strumentali. Io ho appena parlato di come sono state fatte. Ovviamente tutto questo voi vedete principalmente me, chi guarda questo video vede principalmente me, ma ovviamente questo è un lavoro a quattro mani che ci costa mesi di organizzazione, mesi di preparazione, quindi insomma ci sembra giusto parlare entrambi di quello che è quello che vedrete e avete visto. Ci siamo interrogati molto su che cosa volevamo ottenere da questo viaggio, da questa esperienza. Los Angeles è veramente, sembra apparentemente, almeno per chi viene da fuori, davvero la terra delle opportunità. È un posto pazzesco. Abbiamo conosciuto delle persone incredibili, fatto delle interviste che vedrete e che davvero ci hanno dato moltissimo. È una città sicuramente con un sacco di influenze esterne, insomma di persone che arrivano e creano un meccanismo, un mondo veramente eterogeneo che è davvero interessante, bello da respirare, no? Insomma, noi siamo andati in abbiamo vissuto tante situazioni e tutte queste situazioni c'era un'energia che davvero ci ha fatto sentire un po' come se avessimo sempre lavorato in una sorta di serie B della musica, insomma, perché davvero qua è chiaro che è una città in cui si riuniscono delle teste pazzesche, lavorano e competono per cercare di portare il miglior livello possibile. Noi dal canto nostro abbiamo cercato di catturare dalla musica, io e Andrea dalle immagini, quello che più ci sembrava rispecchiare questa eterogeneità che non è solo multiculturale, ma è anche davvero, non so Andrea se sei d'accordo, però credo che davvero cioè la via di mezzo a Los Angeles è veramente compressa, sì, sembra quasi inesistente in realtà. Dal lato immagini, dal lato video, appena siamo arrivati la prima volta ci è sembrato, quello che ci siamo sempre detti, ci è sembrato di essere subito all'interno di un set. sì. Nel senso è tutto molto costruito, un po'. Tutto molto costruito, esatto. Sembra non avere un passato così. Esatto. Cioè, mentre in Europa siamo abituati a vivere e a respirare un passato reale, sembra che il passato americano sia un passato di 100 anni, che poi sono relativamente pochi. Abbiamo voluto provare a sfidare noi stessi cercando di creare una sinergia tra le immagini e la musica che il più possibile cercasse di rispecchiare anche queste continue e costanti contraddizioni che sembra poi offrirti un posto come Los Angeles. È la prima volta che vengo in America e la prima cosa che abbiamo visto arrivati qui a Los Angeles è stato un uomo nudo praticamente che si masturbava per strada, nel senso mi ha detto ah ok, bene. Passi da una strada enorme che appena vai a 2 chilometri più avanti vedi proprio clochard ovunque, vedi tende, cioè personalmente penso di parlare di tutti e due, non ci immaginavamo assolutamente una cosa del genere. Sì, credo che comunque tutto questo poi alla fine la renda più reale di quanto non pensassimo. Se ci fossimo limitati a Venice Beach, la gente in skate, grattacieli, mare pazzesco, cosa che esiste ed è bellissimo oggettivamente, secondo me sarebbe stato un lavoro un po' incompleto. Metà, sarebbe stato il 50%, a noi piace comunque prendere il 100% di quello che viviamo, di quello che vediamo, cercando di trasmetterlo il più possibile con i mezzi che poi abbiamo. Vuoi aggiungere qualcosa rispetto alle immagini che vedrete? Direi di no. Abbiamo detto tutto. Sì. Allora vi lasciamo alla strumentale con le immagini di Andrea Dipa e 1, 2, 3.